La vedo felice con José Cuervo C'è caldo proprio Dai, te l'hai perso un po' Sì, grazie amico Ma siete ladri? No, io sono con i maschi, mi sono fidanzato con maschio, non con la donna Io sono di Roma, ostia Io sono gringo, satana, quello là con la coperta addosso che si mette al collo Gringo Ma poi quello si è fatto vecchio, sei un vecchio e ci sparavo e ho ammazzato Ti pensi che prende una ruzione, sono della Russia Mosca sono io Di tutti i posti No, Mosca proprio, ho i cimici addosso di Mosca 007 Grazie, arrivederci